Vintage. Trofeo Milano. Ay, amoy, may amoy. Ano? Ano? Yung amoy talaga. Amoy? Yung amoy ng sasakyan ka, ng sasakyan. Pero ang ganda ah. Yay, pang mayaman. Dating sasakyan ng mayaman. Hindi, napakamahal yan. Ay, syempre. One, two, three. Dito ka sa kabila. Para ano. Yan. Hindi ka taga-bundok. Mga sinaunang motor. Oh. Yung giorno. Allora, l'hai sistemato sto rozzame? Yan sila may Ciao, Anto! Ciao. Ciao. Ciao, Mila! Sì, a che data ieri? No, beh, non sapevo, non mi mettete, scusami. Pede. Senti, andiamo a sederti, che io te la aeronomica nelle zampe. Ecco. Che bello. Eh? Ang tawag dito, enduro. Enduro? Enduro, cross. Ah, cross. Non è bici questo. No, enduro, quello... Non è una moto da cross. Ah, da cross. Cross. Questo circa anni 70. No, 34, c'è scritto. Non l'ho visto l'anno. 70 non facevano così. Minchia, 34 funziona ancora. 1934. Come fatto la funziona? Come fa? È difficile spiegare. Mamma mia, come fate? Non è un semplice... Questo anno 1990 a 51. Invece questo è anno 1960. Special 125. Giorno. 1932. Thank you. Ancora viva. Sì. Questo 67. Ciao. Saluta Siso, anche Siso. Poi, come si chiama la mamma di Sisa? Ecco. Salutami, ok? E Luna, poi papà. Non dimenticate Luna e papà. Ciao, buona domenica. Ciao. Sì, anzi anche ieri. Troppo caldo. Ah, lì, sì. Ciao. Allora. Questo è 1967. Aspetta. Sto guardando la targhetta. No. Questo? Non lo so. Wala, itong nakalagay. Aspetta. Ah, ecco ah. Anni 60. Poi questo è nuovo. 41 anni. Ah, sì. Ancora buona. Bellissima. È di Honda. Grazie. Questo. Alin, yung pinakamatanda, yung 34. Ha? 91 years. 91 years na? Oo, itong motor na to, 91 years old na. Ito pala, ay yung isa, ayun. Dito naman yung dad. Dito kami pinakamatandang motor. Ito yung pinakamatandang motor dito. Se vuole salire su a farsi la foto seduto. 91 anni. Sì, sì. Può salire, Grazie! Yun, magpa-picture. Pwede pala eh. Ay, yung isa. Diyan. Yan ang mga may-ari ng motor. Sila ang may-ari ng mga motor.
Ay, gratis. Free. Free taste. Taste. Free taste. Libreng kain. Yan ang may-ari. Yung isa, oh. Ayaw, kilala nyo na yun. Voglio farlo! No, no, sciabola no! Guarda che papà ti arriva in testa però, Marco sta scendo, eh! Ayoko. No! Kainin mo to, hindi. Gusto ko yun. No, Marco, non piccare! No, dai, Marco, di qua! No, mi fai paura, ti giuro! Grabe! Si Odi. Punta kayo dito, oh. Libre. Libreng kain. Oh. Libre yan. Tsaka yun. Ken, pang ilang barka mo na yan? Pang ilang barka mo na yan? Hanggang tanghalian yata ang plano ni Odi. Dolce naman ngayon, no? Ano yung isang... Ati na lang tayo. Ala, sa ano to? Sa GC?